Scusi, io sono il proprietario, cosa dovete fare? Stavo volando un po' con le brepazie contro me Stavo volando un po' con le brepazie contro me Stavo volando un po' con le brepazie contro me Stavo volando un po' con le brepazie contro me Stavo volando un po' con le brepazie contro me Stavo volando un po' Stavo volando un po' con le brepazie contro me Stavo volando un po' con le brepazie contro me Stavo volando un po' con le brepazie contro me